Ma facciamo un'altra volta Esercizi in cucina Che bocca Questa è il coffro E ora il dominante Questo è un grande Un grande da rivedere Sono di Zebedei Le ragazze del muletto Via una E via un'altra E adesso attenzione Il riva al mare Salto mortale Come annegamento Barche Qui stanno calando l'ancora E sono calati anche loro Mi sa che l'albero di questa barca Si è incastrato sotto il ponte E' un po' sorto Ecco fatto Adesso siete liberi Con l'albero bonsai Finita la gita Si scende Attimo Facciamo prima un bel bagnetto Oh Il tuffo Dallo yacht Ha preso una spacciata Ma sul corrimano però Signore Mi sa che è un po' troppo pesante Per quella barca Il sospetto Mi sta diventando Certezza Non mi tocca fare il portale di un svecchia Porta asciugamano Anche il fa Il libro delle ricette L'acqua Ma il cane si vede soprattutto Il raccomando Degli giorni E oggi è una brutta giornata Piove L'abbè danzata Ma lasciata E mi è arrivata pure una volta Oggi sono giù Visto Proprio giù giù E' un cuscinetto sta qua Poce salgo sopra Invece metto su Fammi salire Perché ci va a salire da su Ecco Poce bravo Ecco Ecco Guarda che te convino So troppo intelligente Ehi Lo metto là sotto Sul panimento Ehi Zagli Ehi So subito Ehi Ma ora c'è un problema Vado a finire Che disgrazie Questo signore sta giocando con una racchetta per le zanzare Ebbene Ebbene Te la sei cercata Passiamo a delle scariche più potenti Via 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 Scappa Una bella fotoricordo Oh C'era anche il flash Un po' di surf Un po' di surf E' caduto Dallo spavento Attenzione ora L'albero è crollato sul tetto in un lampo Adesso una serie di genitori capoccioni Cominciamo col trampolino elastico La vedi Ti ero Capoccione Continuiamo con l'insegnamento del monopattino Bravo Così si accelera Dai Ecco E Altrignare non gli ha insegnato Capoccione pure tu Guardate quest'altro Tiro con l'effetto Perfetto Perfetto In faccia al bambino Tero il suo capoccioni Guarda il papi che fa ginnastica Eh Eh Ma se mi crolla sul bambino Ma come si fa? Ok E' un simpatico papà boccalone Vedete che ha bocca? L'ha preso L'ha preso L'ha preso L'ha preso Basta davvero Lo scherzo è bene L'ho mai conto Basta E' un simpatico Invenzione da campioni E' la centroni Sì Sì Grazie a tutti. Grazie a tutti. Quanti antichità, guardate, guardate pure ragazze, guardate quanti oggetti. Allora, prima di scegliere Dolondi, c'è un oggetto che va molto, è Frumotti. Accomodatevi, accomodatevi, prego. Adesso lo guardiamo. Vai, rumo. Allora, grazie amici, sono il Cristo Redentore per fare un percorso pazzesco. Oh, forza da casa. Amici lucani. Sono nel posto il più bello del mondo. Ci siamo quasi, eh? Ciao, la bella impennata. Fa bellissima sprint. Oh, l'avvocato, ciao. E adesso invece io vi mostro le... Ma Raivi! State comode, state comode. Ma te ne sai che il primo a testo è un po' che prende la macchina? Ma come mai? E' perché contava sempre fino a otto. Stradia libero! Continuiamo con delle belle pedalate. E delle belle cadute. Ehi, lo sanno tutti che alla guida non si usano i cellulari. E' pericoloso! Ehi, se poi ci facciamo pure un selfie! Inevitabile!